Porca troia e basso sono delle merde 3 a 1 3 a 1 10 secondi due cose no no non si lancia roba è matta non fa un contrasto capi cioè le palle vaganti non esiste ecco il gol è 1 si cosa aspetto schizzo e basta schizzo fino alla fine alla fine no tanto ormai oggi non devo manco giocare un coglione un coglione no sta una zitti chissà per chi prendi la palla si 2 a zitti prendila 2 a zitti c'è un posizionamento che definire devastando sto compagno è peso di massa quell'altro gira a culo ha perso e per difficoltà ma fa culo basta adesso ribaltiamo dammi sta palla niente niente è andata l'indietro è qui esploso e 3 ancora oh sono scasso ho spenato tutti con quel trucco come hai ammaton sto disegnando rocket league che fermato eccolo dai massa salta fa gol non segna non segna non segna è partito e 3 spennete la presa la presa non si sa come tua la corri rotta vincerai e 3 game set match gli avversari tutti lanci per la palla la prendi e butti sul muro no la 3 1 si è andata anche qui è stati di tre gol sempre in difficoltà si è segnala no chi fa quella dai 2 a 3 1 minuto dai dai si è una ribattuta ha sbagliato porta vuota massimo ovvio dai è fermo mettili in mezzo no niente prendi sta poccia c'è un avversario fermo la metti in mezzo non arriva sono usciti in 2 la sbagliata non ci posso credere non ci posso credere adesso carpe stein ma aspetta mazio veramente io non ho parole non ho basta salvo non ho veramente parole questa è questa è epica questa è epica questa è epica assurdo assurdo basta salvo allora 2 avversari fermi sono usciti sono usciti 2 avversari sono usciti è rimasto 1 1 da solo fermo fermo quella avevo la palla dritto sparato per tirare è arrivato massa me l'ha tolta capisci me l'ha tolta non sono perso retrocessione questo questo video tutta la partita video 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 assurdo video assoluto e assurdo questo c'erano due usciti uno fermo eravamo tre e poi dopo nonostante me l'avesse tolta ha cominciato a fare il garbage time a girare intorno la palla come uno squalo per non farmela prendere no questo questo veramente dai basta se faccio non faccio più ma rido sto scherzando sto perdendo i neuroni a giocare queste partite sto perdendo i neuroni dopo la teneva lì capito sulla bandierina per non farmela prendere far passare il tempo non ci posso credere non ci posso credere la cazzo era sulla riga di porta non ci posso credere non vedo l'ora di fare il video questo è epico stai sì sì